Poesia di Friedrich Höderlin, Metà della vita. Con gialle pere pende e folta di rose selvatiche la campagna sul lago. O cigni suavi ed ebri di baci tuffate il capo nella sacra sobrietà dell'acqua. Ahimè, dove li prenderò io quando è l'inverno i fiori? E dove il solatio è il rezzo della terra? Le mura si levano mute e fredde, nel vento stridono le banderuole, traduzione di vigolo.